30 destra 2 più, subito sinistra 2 tieni, in destra 2 lunga su dosso e sinistra 2, sinistra 2, 50, sinistra 4 due tempi, subito sinistra 2 più, subito destra 2, subito sinistra 1, in destra 3, 70, sinistra 4, taglia poco in destra 1, subito sinistra 4, e sinistra 2 meno, 2 meno, per, sinistra 4 lunga sconnesso, subito destra 3 su dosso e sinistra 1 sale, subito destra 4, taglia poco, in sinistra 6, taglia in destra 5 lunga, in destra 3, per, sinistra 5, 10, sinistra 4, no, 70, sinistra 4, per, sinistra 2, subito destra 6, e destra 3 su dosso, subito sinistra 5, taglia, 50, destra 2 lunga, gira chiude, subito sinistra 5, 70, dosso stai sinistra, attenzione destra 4, subito sinistra 0, subito destra 2, in sinistra 3 pien, per, alla casa, destra 1, per, sinistra 3 lunga, in sinistra 5, su dosso lunga, in sinistra 3, su dosso taglia, subito destra 3, subito sinistra 2 più, subito destra 2, su dosso, per, sinistra 2, 30, vista, attenzione destra 2, su dosso, per, sinistra 6, lunghezza 100, chiude 2, taglia poco, e subito destra 1, subito sinistra 3 pieni, taglia, in destra 2, meno taglia, chiude 1, in sinistra 0, lunga, apri, taglia poco, per, destra 6, pieni su dosso, e, destra 2 più, subito sinistra 2, gira, subito destra 2, più, e, destra 6, taglia poco su dosso, lunghezza 70, chiude 3, taglia lunga, stai, subito, ritarda, sinistra 2, più, lunga, apri, taglia, fermo, destra 5, esci dosso, 10, attenzione alla legna, destra 2 meno, in sinistra 3, taglia poco, destra 2 più, per, destra 4, lunga, su dosso, subito sinistra 2, subito, destra 2, meno, e, sinistra 2, e, sinistra 3, pieni, taglia poco, in destra 2, meno, in sinistra 3, pieni, taglia, e, subito, destra 2 più, taglia poco, 50, ritarda, sinistra 2, meno, in, destra 2, meno, per, destra 2, meno, e, subito, sinistra 2, meno, per, destra 2, subito, sinistra 2, taglia poco, subito, destra 1, su dosso, e, sinistra 2, gira, e, rail, in, destra 2 più, subito, sinistra 2, meno, 30, sinistra 2, per, ritarda, destra 2, meno, subito, sinistra 2, subito, destra 6, e, stai a destra per chicane, per, destra 2, in sinistra 2, in, destra 2, in, destra 2, per, sinistra 2, meno, e, subito, destra 0, taglia, in, sinistra 0, subito, destra 2, in, sinistra 2, meno, subito, destra 3, in, sinistra 2, lunga, in, destra 2, 150, sinistra 2, tieni, per, destra 0, in, sinistra 2, più, subito, destra 2, più, subito, sinistra 2, no, per, destra 5, lunghezza 10, tude 2, più, in, sinistra 3, ok, 6, 6, 0, 6, 3, vai, 6, 0, 6, 3, andiamo gli altri in avanti, 6, 3,